Oggi rinuncio ad amarti, quel disamore che rivedo nelle cose conosciute appena. Ogni mattina ti vedevo a passire, pensierosa e incapace, innocente e disarmonica, completamente fuori strada. Oggi rinuncio ad amarti, rinuncio ai giorni senza certezze, poco illuminati mentre faccio fatica a darti fiducia, la mia per te. Ti intravedo nelle radici perdute laddove nulla ci sorprende, nelle pagine orizzontali più profondo di prima. Negli sguardi di chi non trova la via.